Cari amici e carissime amiche, anche quest'oggi tre preziose per le poetiche di Lord Vincent Lyonard Action. Mille catene da spezzare, in mille battaglie infuocate brillare, un inno speciale di libertà nella storia a volteggiare. Passo dopo passo giungerò alla luce di me stesso, diverrò cantore stellare, mi nutrirò di amore universale. Liberi sognatori, poeti guerrieri, cuori divampanti veri, brilleranno sugli oscuri sentieri e voleranno sui gloriosi fiabeschi cieli.